Tommaso Vieni con noi fuori? Vieni con noi Noi sono italiani, non siamo amici, gli altri sono italiani, però io non l'avvio. Signia! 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 Tanti sono belli, ma ve li strappassi, scimmia? No, com'è? No, no! No, che non posso mettesi! Non posso mettesi, no? Belli, belli, belli! Oh, ma che cazzo fa? No, no! Tutto questo non ti rende forte!